Ciao a tutti ragazzi e bentornati o ben arrivati sul mio canale, sono LeonuxD E oggi siamo qui perché nel negozio è uscita una skin meravigliosa Ovvero Venom Ma prima di acquistare questo bellissimo pacchetto da 2000 bucks Vi faccio sentire questa fantastica intro Perfetto, adesso andiamo ad acquistare la skin Amico, ma quanto è bella la skin di Venom? Mmm Anche se le mot noi siamo Venom potrà essere fatta Invece il backpack non mi piace Allora amico, sto per acquistarla Sto per acquistarla Sto per avvicinare La freccetta Alla quest'anno ho acquistato amico Mi l'ho acquistato subito Oh mio Dio Avanti Ed equipaggio È fantastico Aspetta È fantastica Che Dice che tu C'è una skin così Che è strana Che io metto una pista Oddio no No aspetta Vabbè sembra giusto Vabbè sembra equilibrare Vediamo le motte È fantastico Eccoci qua in game Si cazzo Il movimento è bellissimo Vediamo un po' Vediamo un po' Vediamo un po' Amico vai Andiamo Aspetta Non si vede il motorino Ok Andiamo Ambambe Il pilota della strada Oh Dov'è Johnny Johnny Where are you? Johnny Johnny Where are you? Johnny Johnny Where are you? What's Johnny Where are you? Mitica C'è Altro che C'è Altro Stiamo scrivendo Uno cartone Di marla Minchia subito Oh Oh Andando in macchina Morto? Era bianco Ora è morto Ma è che il tempo Di finire la frase Esatto No amico Dai ma che esiste Sono quasi arrivato Resiste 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 Sei morto Mi hai fatto sprecare Dieci di legno No Oh ok Dai come se Oh Come scusa È un parassita Un simbiose Dai tu è un mostro Non puoi dire che è un gattino Perosite Come il film Come il film L'ho visto Ah è in modo amichevole Dai ma è in modo amichevole Oh è un potere di Venom C'è il potere di Di Stark Non ci credo No Cosa Ma dove ero No Ero Ero sotto la scala Pensavo di essere sopra la scala Non c'è pure E non è che palle No Ti rendi conto che tra 8 giorni È natale Di sempre Ti chiamati Fosse natale Wow Dimmi che il potere di Venom Non sta di Cosa vuol Non sarà il potere di Venom Ma lo vado La cana da pesca serve Dai dai Preso Dov'è Guarda questo qua Che cazzo è Ho perso Ho perso lo scar Ma hanno cionato lo scar Io l'altra volta avevo perso le impulso Mi erano Comparati da davanti Oh ho pescato un po' Un pump No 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 È mica la pesca Avrò perso uno scar Ma ho trovato un pump Viola Ehm Eh madonna 49 49 1 No Totto oscuro No Mi sono impappinato Mi sono impappinato Una terra Vai davanti a terra No Quanto è verità Ma no Devi provare il secondo stile Hai ragione Hai ragione amico mio Dove sta Venom Prima bisogna mettere tra i preferiti Perché è obbligo E poi scambiando stile Stile estremo Dov'è Quanto poter arrivare in cazzo 116 Dai che sei bianco Dov'è Vetti davanti Mi sta curando però 23 Morto Eh Non devo andare in bagno In realtà Giuro Mi hai rosto il muro Ma guarda Ma guarda Che trick Ma guarda Che trick Che fa Perché tu sei rimasto dentro Perché io sono speciale Sì ho visto Oh cazzo Oh cazzo Amico ci cecchiano Non mi sembra il momento Amico Amico Siamo fuori zona sicura Divesti dentro La zona sicura Sì ho visto Ho visto Ti stai curando Ti stai curando Ti stai curando Sto arrivando con te Oh Non ho Perché ho l'ho beccato Non ho materiale Davanti te Davanti te Non dovrebbe avere tanta vita Appunto Sono qua Pronto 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 Dov'è che me ho Dov'è che me ho Dov'andiamo Ah non c'è un nemico Aiuto Perché sono stato qui Ho fitto i maz Dov'è tutto Solo metto 93 Sono morto Amico credo in te Ce la puoi fare L'importante è crederci Allora amico Prima di andare via Io Farei una Piccolissima cosa Ovvero Metterei Stile normale Di Venom Andrei In partita E andrei A prendere il suo potere Per vedere com'è Con la skin Eccoli qua Signore e signori Dopo Secoli Dopo secoli Siamo usciti a recuperare Questi poteri In laboratorio Dove sei Pronto Eccellente Signori Direi che io il video Può terminare Qui abbiamo provato Tutti gli stili Venom E anche il suo potere Ma purtroppo Non ho niente Cheatman Quindi Io spero questo video Mi sia piaciuto Vuoi lasciare Iscrivetevi al canale E io vi saluto Con questo bellissimo è molto ciao